Date, date, mai, dai Jeff resisti, resisti Jeff No, no, aspetta, hai rimesso male, hai rimesso male, dai No, niente, Jeff Riprova? Io credo che se ci mettiamo io e te comunque non abbiamo speranza Aspetta Stiamo andando bene Non stiamo andando tanto bene, Jeff Provate Andiamo? Aspetta, aspetta, aspetta Dopo finito